dal pubblico stasera. Intanto voglio ringraziare Salvatore Benintende che organizza questa splendida manifestazione che è Open Mic, e il Truiz ovviamente, il locale storico che ci ospita. Prossimo pezzo e ultimo pezzo che facciamo è dedicato a tutti voi che state qui stasera di lunedì, nonostante la Roma abbia perso. Il titolo è Un treno che non si sa mai, che sia un augurio per tutti. One, two, three, four. Na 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 na
grazie.